Il ministro della Salute Roberto Speranza, alla luce dei dati del monitoraggio settimanale, ha firmato la nuova ordinanza. La Sicilia da lunedì diventerà zona arancione. L'isola ha sforato tutti e tre i parametri che determinano il cambio di colore: incidenza, ricoveri ordinari e terapie intensive. Nessuna variazione di rilievo per i possessori di Super Green Pass, restrizioni in arrivo invece per i circa 560.000 che hanno deciso di non immunizzarsi. I non vaccinati non potranno spostarsi dal proprio comune se non per comprovate esigenze di lavoro, necessità o salute. E dal 1 febbraio scatterà la normativa introdotta dall'ultimo decreto dell'obbligo vaccinale per gli over 50, che ha dettagliato anche dove non sarà richiesto il Super Green Pass, ovvero le poche attività esenti dal richiederlo. La zona arancione l'aspettavamo da una settimana, ha affermato il presidente della regione Nello Musumeci, perché quello che conta è il numero di ricoveri nei reparti di terapia intensiva e subintensiva e il 77% di quei posti letto è occupato da persone non vaccinate che, voglio augurarmi, si possano convincere alla necessità di ricorrere alla scienza. Al tempo stesso, ha aggiunto il presidente della regione, debbo però dire con piacere che sta crescendo il numero di primi vaccini, segno evidente che qualcuno si sta convertendo. Se riuscissimo a passare dall'attuale 88 al 95% di vaccinati con una sola dose, avremmo raggiunto un risultato assai significativo.